Fratelli e sorelle carissimi, celebrando nella gioia dello Spirito la solennità del serafico Padre San Francesco, eleviamo a Dio misericordioso le nostre invocazioni perché ci conceda di imitare nella nostra vita luminosi esempi. Preghiamo insieme e diciamo: benedici il tuo popolo, Signore. Benedici il tuo popolo, Signore. Per la Chiesa Santa di Dio, da secoli viva e presente anche nella nostra terra veneta, perché illuminata dalla luce del Vangelo continui ad essere per ogni persona segno e strumento di salvezza. Preghiamo. Benedici il tuo popolo, Signore. Per il nostro Paese, l'Italia, che tu, Signore, hai affidato alla protezione del poverello di Assisi, perché tutti i cittadini e le pubbliche autorità insieme collaborino e si adoperino a realizzare il vero bene comune nella giustizia e nella solidarietà. Preghiamo. Benedici il tuo popolo, Signore. Per la nostra splendida regione, il Veneto, per le genti che vivono in questa nobile terra e per tutti noi che oggi hai convocato ad Assisi, perché possiamo continuare a testimoniare i valori della fede, di accoglienza, di laboriosità, di profonda e sincera umanità, che da sempre sono il vero patrimonio della nostra storia. Preghiamo. Benedici il tuo popolo, Signore. Per tutti i fratelli e le sorelle che portano dolorosi pesi di malattia, sofferenza, solitudine e abbandono, possano trovare in te, Signore, speranza e conforto, insieme alla disponibilità semplice e generosa delle nostre comunità cristiane. Preghiamo. Benedici il tuo popolo, Signore. Per i figli e seguaci di Francesco, perché vedano in lui la viva immagine del Cristo crocifisso e realizzino in se stessi l'ideale di vita evangelica da lui praticato. Preghiamo. Benedici il tuo popolo, Signore. Per il mondo intero, perché il messaggio di pace e di fraternità universale di San Francesco trovi sempre uomini disposti ad accoglierlo e praticarlo. Preghiamo. Benedici il tuo popolo, Signore, che nel nome di Francesco di Assisi anche oggi doni alla Chiesa e al mondo la speranza dell'amore e della pace. Ravviva la fede nel tuo Cristo, perché tutte le creature ti benedicano e ti servano con grande umiltà. Per Cristo nostro Signore. Amen.